Si è vaccinata al gommone con la corda in bocca Questo mi piace Mi piace, mi piace Mi piace, mi piace Mi piace, c'è un tremila piede Battete i mani, vittore, io un po' si troppo Quando è in padullo all'anno I piedini, poi sono Mauda, Mauda, quando arriva? Perfetto E' un bel paderino Perfetto E' un bel paderino Eccola, eccola E' un bel paderino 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 un passaggio ragazzi non riesco a tenere di capito per me Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Dillo che ti piace il lombricone. Ecco il lombricone che piace a Saul. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.